Vai! Vai! No! Vai! Vai, Raffi! Ciao a tutti ragazzi! Siamo Raffi e Mali! E oggi andremo là! Lo vedete? È un pochettino lontano! Oggi ragazzi faremo un video bellissimo! Siamo qua al mare, vedete? Questa è l'acqua! Adesso fischi un po' e noi abbiamo già i biglietti pronti perché andremo sul Boa Bay che è quello là! Avete visto? È un po' lontano, non so se si vede! È un po' lontano, dovremo nuotare! Ok, adesso andiamo e ci vediamo lassù! Voi mi raccomando lasciate andare di lei! Allora noi siamo al bagno 57 di Rimini e ringraziamo tantissimo Luca che ci fa fare questo stupendo video sul Boa Bay! Adesso ragazzi ci dovremo mettere l'impragatura così non affoghiamo! E poi via! Divertimento assicurato oggi! Mi raccomando se non siete iscritti iscrivetevi e state pronti che oggi ne vedremo delle belle! Vai Baywatch! Ecco qua adesso cinture di sicurezza avvacciate! Anch'io me la devo mettere! Ecco ragazzi guardate andremo là giù! Dopo vi faremo vedere! Intanto andiamo a spiare Molly che si mette... Che si mette... Oh è il singhiozzo! Ehi Molly non ci entri! Ehi! Devi mettertelo se no non ci fanno entrare! Ebbene Molly è assicurata! Ok vai Rebby! Vai! Andiamo! Non tocco più! Ok vai! Aiuto! Aiuto! Ti seguo eh? Aiuto! No guarda che bello! Vai Rebby a sinistra! A sinistra! Sinistra andiamo a sinistra! Mi fa diventare lì! Vai! Ok test di prova! Aiuto! Vai Rebby! Ti riprendo eh! Oh io casco fra un po' eh! Guarda! Ok! Vale! Ok andiamo a sinistra adesso! No andiamo qua! Oh questo è difficile eh! Riprendimi te! Dai ti riprendo io! Prova a farlo! Vai Molly! Vai! Di corsa eh! Vai! Vai! No! Molly è caduto! Qualcuno lo aiuti! Molly! Sei? Ehi sei come faccio! No! Vieni dammi la mano! Dammi la mano! Salvato Molly! Sì io non ce la faccio! Ma non ho capito! Vai Rebby! Vai Rebby corri! Vai! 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 Sei all'alto dove avrai! No vado了! Sale e salva! Vieni, andiamo! Vieni! adesso faccio lo scivolo facci vedere cosa sei ma cosa stai facendo ma dove è passato ragazzi ma non lo vedo più ecco bravo molly vieni ma che te è stato un bel passo da qui vai vai rabbi vai rabbi vai rabbi vai rabbi vai vai ok ok vieni vieni ok ragazzi per ora è tutto ok per ora siamo salvi adesso andiamo lassù ok tieni vai molly dove va dove va ragazzi aspettate che lo devo raggiungere eccolo dove andiamo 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 là ti butti no molly bravo molly mi serve una mano mi serve una mano una mano vieni vieni tocca a te adesso adesso tocca a me siccome io voglio arrivare dai vai un po' in acqua e poi dove fai in acqua dove fai in acqua devo passare da qui ecco ecco dai che ce la fai devo arrivare di là sana sana eh ci arrivo ragazzi 5.000 like vai dai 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 è difficilissimo dai dai che ce la fai sta per cadere dai che ce la fai dai che ce la fai ci siamo ragazzi vai ce l'abbiamo fatta ce l'abbiamo fatta ok vai tutto a sinistra adesso eh allora molly adesso adesso molly provo l'impresa impossibile io mi metto qua eh vai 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 bravissima vai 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 Vu molli Come lo so ruotare? Come lo so ruotare? No, dammi la mano Salvataggio Ragazzi, tutto ok Ma cosa sta facendo? Ma c'è questa roba Aiutami Eh no, non ti aiuto Dai, su Vieni che ti aiuto Eh no, non ti aiuto Dai, vieni su Andiamo, forza Lascio adesso Vai Rebi, tocca a te adesso Eh, come faccio andare? Lascio, vai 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 che zia fai Vai vai che zia fai Si Rebi, così Vai ci provo anch'io Non mi cadere addosso Bravo Molly Super vincitare Molly Niente ragazzi Io prendo la strada alternativa Mi butto Sono selva Molly è lassù C'è Molly? E adesso io tenterò di risalire Non so come Vai Grandissimo Molly Bravo Molly Ok, tu fu riuscito Bravo Molly Vai Tocca a te Io voglio andare a saltare La adesso Vai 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 Eh vai vai Una parola Vai buttati Ti butto io Buttati che vuole Buttati Buttati Adesso vado a saltare Mi butto anch'io Ok, andiamo Sì Ti fatti fanno il mare Vai Molly Vai Molly Aiutami Che da adesso Ciao Stiamo divertendo un mondo Un po' po' bomba Vai Vado Vado Molli Balenottero spiazzato No È caduto Sì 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 Vai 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 Adesso provo io Vai devo buttare Vai Molly Vai crediamo in te Vai Molly Sei un po' la mano Grandissimo Molly Zocogliere Equilibrista Molletino Vai Molly Vai vai adesso Via Uno Ed ecco un battito Per la Rémy Sì Voglio Mister Mutanda Oggi Vai Oh mamma Cosa fa Tre l'uno Bello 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 complimenti dove vado? avanti vengo anch'io vai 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 vado eh? nel frattempo io me ne sto qua in mezzo al mare a prendere il sole è male in acqua hop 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 viena allora per questo video ci meritiamo tantissimi likes noi vi salutiamo speriamo che vi sia piaciuto mi raccomando se non siete iscritti, iscrivetevi e lasciate un pollice su e non abbiamo di tutto E speriamo vi state divertiti, ci vediamo la prossima volta, ciao! Grazie per la visione!